Sono caduti quasi 100 millimetri di pioggia. Non sono caduti in modo uniforme sul territorio e anche questo è un dato significativo. Addirittura all'interno dello stesso comune il livello di precipitazioni è diverso da una parte e dall'altra. Questo ha comportato l'incapacità della rete di ricevere tutta la massa d'acqua e quindi alcuni interrati sono stati invasi dall'acqua, circa una quindicina. Abbiamo ricevuto una trentina di richieste di intervento e le abbiamo esaurite grazie ai Vigili del Fuoco, alla nostra protezione civile che era presente con tantissimi agenti intorno all'1:30. Stamattina abbiamo ripreso le attività. Il maltempo si è abbattuto nuovamente sul veneziano. In poco tempo il nubifragio ha colpito i comuni di Mirano, Spinea, Martellago e Noale, dove sono stati attivati i COC, i centri operativi comunali della protezione civile. Questa è la situazione a Cappelletta, una delle zone più colpite di Noale. Come vedete, a distanza di ore l'acqua deve ancora scendere. Un albero è caduto in via Fornace bloccando il traffico, ma i disagi si sono verificati anche nell'area artigianale, completamente allagata. Il sindaco, insieme a Protezione Civile, Consorzio, Vigili del Fuoco, Polizia Locale, ha monitorato costantemente l'evolversi della situazione. C'è stata una fortissima precipitazione concentrata e in brevissimo tempo. Questa è stata la causa principale. Queste bombe d'acqua che ti colgono più o meno di sorpresa, anche se le precipitazioni vengono previste, ma non si riesce a prevedere la forza con cui arrivano e spesso coglie impreparati, anche se devo dire che come la precipitazione è arrivata molto velocemente, anche noi ci siamo attivati allo stesso modo molto velocemente. Allagato anche il sottopasso che unisce Martellago a Salzano e dove in mattinata si è recato, oltre ai primi cittadini coinvolti, anche il sindaco metropolitano Luigi Brugnaro per toccare con mano la situazione nei comuni colpiti. Il sindaco di Noale si è rivolto infine alla cittadinanza con un messaggio. Dovremmo pensare, io lo dico da cittadino in primis, oltre che da sindaco, anche a tutelare le nostre proprietà, le nostre case, le nostre abitazioni da queste bombe d'acqua, con la predisposizione di paratie, di pompe, generatori anche esterni, cioè pompe esterne, dico, oltre alle pompe interne idrauliche, perché ahimè questo tipo di eventi saranno sempre più ricorrenti. Da un punto di vista meteorologico lo vediamo, lo